poesie e aforismi la terra emana una vibrazione là nel tuo cuore e quello sei tu e se la gente scopre che sai suonare è bene suonare ti tocca per tutta la vita che cosa vedi un raccolto di trifoglio o un prato da attraversare per arrivare al fiume il vento è nel grano turco tu ti freghi le mani per i buoi ora pronti per il mercato oppure senti il fruscio delle gonne come le ragazze quando ballano nel boschetto per cuny potter una colonna di polvere o un vortice di foglie significavano disastrosa siccità per me somigliavano a semi testa rossa che danzava al motivo di tour a l'ur come potevo coltivare i miei 40 acri per non parlare di acquistarne altri con una ridda di corni fagotti e ottavini agitata nella mia testa da corvi e petti rossi il cigolio d'un mulino a vento solo questo e io non iniziai mai ad alare in vita mia senza che qualcuno si fermasse per strada e mi portasse via per un ballo o una merenda finì con 40 acri finì con un violino spaccato e una risata spezzata e mille ricordi e nemmeno un rimpianto grazie a tutti